Buonasera a mie parte, come va il mio futuro? Per esattamente 17 anni il pianeta si agginerà E tu Ade libererà i titani Allora Zeus cadrà e il potere a te andrà Sì! Aspetta! Se combatterai, ecco l'è, perderai Allora, allora Ho un dominello per voi Come si fa a uccidere un dio? Io lo so, non si può perché sono immortali Esatto, quindi dobbiamo rendere Hercules mortali Sono allenatore di eroi, ma ora sono in pensione Vai via, vai via via Vatteni Ma non mi devi aiutarmi a diventare un vero e proprio eroe Per tornare dal mio padre Zeus Zeus è tuo padre Sì, è mio figlio, fallo diventare un vero eroe Va bene, va bene E così vuoi diventare un mito Un eroe Ho già avuto mille idioti in prova proprio come te E uno dopo l'altro quanti chiaschi? Mai! E quante notti insonni? Ma basta con le scuse Sei un figlio famoso Che mi chiede di provarci ancora Risponderò così Pensavo nessun mi avrebbe incastrato Più Me l'ero giurato Eppure ci siamo ancora Io amo le coppe E non le sconfitte Io sono il migliore Ma Un'altra schiappa Ai sogni che avevo Io non ci credo Più È meglio un buon prato In cui pascolare Ma A te serve un maestro Un satiro saggio Un professionista Che Si torna luce Ho una speranza L'ultima E sei tu Filotete Un vero maestro di eroe Perfetto Inizierò subito La mia ricerca Aspetta Vai con lui Pegaso Pegaso Bravo Deus Valterra Sta aspettando me La ragione Quando passerò Mi saluterà Dicendo questa è casa tua È una meta che Ce la posso fare Io raggiungerò Io ce la farò E ogni ostacolo Che supererò Sarà colpo Il corpo d'agli E la io Volerò E la mia ricerca Perfetto Et la mia ricerca Che supererò Grazie a tutti